Sono contento che la squadra di Lindsay abbia vinto l'ultima sfida Ma pensare che lei se ne sta in prima classe e io qui da solo Oh, che schifezza! Ehm... Sei un pirla! Insomma, quando... quando sono troppo lontano da Easy Mi sento veramente... Felice? Perché la tua ragazza ha qualche noce nel cervello E noce nel cervello E non mi riferisco alle noci piccole Quella tizia ha in testa le noci di cocco brasiliane Ehi, dov'è Easy? Me la sono persa! Nella cabina del pilota a parlare con Chef Per quanto tempo devo stare così? Ho finito! Guarda che hai la cucitura di dietro strappata, tesoro Fuori, Cody! Non dovevamo atterrare davanti alla torre Eiffel E tu non dovevi sostituire la porta con... NEMETI! La prima sfida sta per iniziare! Forza! Tutti dentro! Sparta! Ehm... Mi sa che volevi dire... Il Louvre? E come dici tu? Squadra della vittoria? La vostra è... L'idraulico numero uno Squadra di Chris è super super fico A voi toccherà... Il risotto Amazone! La vostra scultura è il... Il Damascus! Lo so, infatti non stiamo parlando di stappe originali Quelle non hanno prezzo Le nostre le ha fatte Chef, vero? Che sbadato! Stavo quasi per dimenticare la parte più divertente della sfida di oggi Panikken pa panikken pa panikken un panzin Panikken pa panikken pa panikken un panzin He! He! Was geht? Der panzin! He! Was geht? Finora siete stati impavidi e impavisi Ma è arrivato il momento di velocizzare le cose La testa è al di là dei laser Come faremo a recuperarla? Indovina un po' chi era il capitano della squadra di ginnastica Quando frequentava l'asilo? Sta arrivando la leggenda! No, dovrei districarti attraverso i laser Vieni a ballare in Puglia, Puglia, Puglia Tremulo come una foglia, foglia, foglia Tieni la testa alta quando pensi vicino alla gru Perché può capitare che si stacchi e venga giù Ah, ah, attento! Forse c'è qualcosa che non va Perfetto Noah, ti consiglio di dare un'occhiata alla foto C'è qualsiasi Mentre al terzo e ultimo posto, giuro che non ve lo dico con ironia C'è la squadra Ma tutto bene? Ti sei fatto male o sei triste per la sconfitta? No, no, piango di gioia Sono d'accordo Cosa? Niente di personale, DJ, ma io odio le modelle E odio le modelle No Neanche, no! Ti prego, Tyler, cerca di collaborare No! Oh Puglia, Puglia mia, tu Puglia mia Ti porto sempre nel cuore quando vado via E subito penso che potrei morire senza te E subito penso che potrei morire anche con te Ok, tocca a voi, giudici! Per me, è una cagata pazzesca! Ok! Un bacio veloce prima che salti giù? Lo show dura solo 3.033 2 minuti Vinci per L'idraulico numero 1 Ho detto che lo show dura solo 3.033 3 minuti Ciao! La mano arriva Si tu una sola Da media vuelta Danza tu duro No te canse ahora Que tu solo empieza Mueve la cabeza